www.feyyaz.tv Vivo! 2-1, 2-2-1! Vivo! Vivo! Viva, dai! Bravo! Viva mia! Dai, dai! Grazie, bravo, bravo Grazie, bravo, bravo Ma posso non scarrar caralho? Ehi! Oh, bravo Oh, bravo Oh, bravo Oh, bravo Oh Bravo, bravo Oh, bravo Oh, bravo Oh, bravo Oh, bravo Oh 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 Si Bravo Bim 2 1 3 3 1 bravo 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 ora io dietro uno andiamo vai che prova c'è? due raga, due bravo Resigone la passa al capitano solo solo tirala solo, tirala tirala tre bravo due raga fuori grande dai ragazzi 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 bravo bravo ragazzi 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 ragazzi